... ... ... Madame Felice, benvenuti, benvenuti a Rossena la Gama Rossena la Vena non ho scritto a chiunque avvicinati uditi queste piede hanno una voce e raccontano una storia una storia lunga sempre che si perde nella notte dei tempi la storia che ora non potrà costare se vorrei ascoltare la mia voce la grande contesta mattina che viola mia gloria fece si che il castello fosse e spugnale altre mura ciuggevano questa volta avvolgettela come un mantello di pietra dagli altri spazi inermati per gli acqua sul tempo fissandolo intorno al sole o circondati dalla nebbia pubblica e qui nel forte maschio cuore del castello una scala una scala una stretta scala in pietra scavata nello stesso sole del muro affinché fosse invisibile alle luci attraverso questo augusto passaggio gli armati e gli armati come mandati salivano su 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 fino alla solità della torre là dove erano conservate le condizioni e scendevano su armati e trovi al compartimento passano gli armati passano gli armati il servo stelle suonando sugli uomini e sugli uomini che li hanno veduti nuovi coutier e nuovi signori abitano all'estate del castello i fedeli di doni i quelli da proteggere sui valorosi stessi i tempi sono cambiati e hanno preso con sé l'invenzione del maligno la polvere la spara la guerra anche in così nobile e legale o non è più affari per per gli uomini si spara si uccide il titano senza guardare negli occhi il nemico senza mettere alla prova il proprio argimento l'avversario colpito al verenica la terra della polvere senza troppo senza onore e così come nemici sul campo di battaglia cadono gli castelli vecchi signori per averlo gli altri uomini non possono più l'arco trovato dentro nelle ali che colpiscono abbattono incendono anche la parte dell'estate non può sfrarsi al suo destino e congiungere le truppe estenze e come accapparsi ai pernici della voce la guarigione del castello si prepara da un uomini da un uomini esplodico le cartiglie incertate fu quel fuoco fu fuoco una palla di trullone colpisce il manti re crolla il senso della torre scappata pregole e la sua unita rossena la grande rossena la re perde la sua invincibilità per seguito di un uomo di un uomo di un uomo di un uomo si impatta in una terra solo asciuta quella che sarà chiamata America una terra quasi eccitale in cui si dice si trovano i venti e le pietre dopo questa grandiosa scoperta a chi più importerà una piccola corte tra alcuni i potenti d'Europa combattono oggi il nuovo continente che è rossena la grande rossena che fa tanto del buon evento cade nell'obbligo solo un poche famiglie e la cianatonella sul potere sulle terre che un tempo videro la grande rossena la fine cava in cantiera e orgogliosa famiglie in cui prestigio ormai appannato raghi umiliari che fanno gli queste contratti il loro canto diverso non più papi l'imperatore ma signorati di provincia si proteggiano nella valle non più cammure d'armi e strettore di spade ma si i crimini e tra di me cambiano le soldi della luta ovunque nel castello solo voci dei messi grande per la maniera di una sottola dei cavoli vicesti che utilizzano le monete si stringono a mano l'accordo è fatto rossena rossena la grande rossena la bella rossena dei doni aveva affrontato tanti amici è scelta in cambio di denaro un nuovo un nuovo stuettore si fa portare questi luoghi vengono come i sannini che apprendi che ricoprono le pareti come siete preziosi i signori mi sostengono di venire quando ha tutto stato all'altro con un vestito di broccato e rivelluto forte e coraggioso gli uomini bella e delicata le monete quale meraviglia la piccola golde come è animata nei cammini il fuoco si vengono acceso un profumo di selvaggine si spavano tutto il castello amici ospi importanti non mancano mai l'acqua del signore feste i cimenti barbi su tutti i banchetti che rappresa vallero ma un terribile segreto si ascolti a pochi fatti dagli occhi il castellano è fedele che la chiamava è un uomo del suo tempo chiama la venta e se il signore che il castello monta gli occhi sulla pancilla e la conquista diventa un gesto dell'amirazione dei secoli che però commette il frattimento è già data il gesto deve essere scritto nella maniera non potente immaginate dunque la scena madame il senso la corte del signore riunita in questa sala rinchi lati fino ai carici ma se tendete bene la venta potete sentire tutto piano farsi sempre femore una voce che implora perdono nascosta nelle visce della torre nell'antica scala dei soldati a un passo dalla libertà un adultero è condannata a scontare la sua pena il suo errore con la morte e martino q